Il mio spettacolo parla dell'argomento acqua. Intanto abbiamo fatto una raccolta di tutte le parole che hanno senso con l'acqua. C'è l'acqua degli animali, i pesci, l'acqua degli uomini, l'acqua da bere, ma anche l'acqua dei mezzi di trasporto, per cui le navi, l'acqua della natura, il ghiaccio, la trasformazione dell'acqua, l'acqua solida, l'acqua liquida, partire dalle nuvole, dalla pioggia. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.